ti do una notizia di 2 secondi fa, ce l'abbiamo fatta. Abbraccio, grazie. Ciao. Vladi, Eccoci. Ma sto non bene, ma molto bene. Mi sento molto libero, mi sento molto sollevato, a dire la verità. La gioia è incontenibile, la fine di un'odissea iniziata il 19 febbraio quando Vladimir Znamerovský, 56enne con doppia cittadinanza italiana e ucraina residente in Veneto da 30 anni, rientra in Ucraina per partecipare ai funerali del padre a Kiev. La cerimonia si svolge il 22, 2 giorni dopo il 24, la prima bomba sulla capitale fa piombare il paese nell'orrore. Mi sveglio perché mi sveglia la mia madre e dice che Kiev stanno bombardando Kiev. Poi pian pianino vedo attraverso finestra che la città sta svuotando. L'uomo prende così una macchina a noleggio, direzione Leopoli, il paesaggio è lunare. Presenti film tipo come Independence Day, Godzilla, no? Là. Sì, era così. Era questa coda di macchine che si muoveva, questa massa di macchine di colori diversi che si muoveva in una direzione. Il viaggio non è facile, le settimane passano, Vladimir nel frattempo aiuta l'Onlus Mediterranea di cui fa parte come volontario, lavora sul campo in qualità di interprete, consegna aiuti umanitari. Al momento del rientro con la carovana dell'associazione però le autorità del paese lo bloccano, vogliono mandarlo al fronte perché è ancora cittadino ucraino, ma Vladimir ha la doppia cittadinanza, è anche italiano e si sente tale, vive in via Magenta a Mogliano da anni, ha 2 figli piccoli e una moglie che lo aspettano. Tu puoi trattarmi come un 56enne italo-ucraino oppure come un, non so, 25enne italiano, ecco, è così. A supportarlo in ogni fase il volontario moglianese Danny Castiglione che in macchina con lui esulta dopo ore concitate. Ce l'abbiamo fatta. Ora Vladimir, dopo 1 mese e mezzo, ha solo un pensiero, riabbracciare i suoi cari. Ho chiamato moglie, ho scritto a lei, lei è contenta, oltre che contenta. I figli non sanno niente perché sarà sorpresa per loro.